Ciao! Ciao Nino! Grazie mille per la musica! Ma vai tranquillo! Quando ti serve un'altra, anche per tuo figlio... Perfetto, grazie! Ora scusa, ma devo occuparmi di una cosa! Va bene, vai! Tu, di rimbettaia di merda! Che abiti qua sotto! E che rompi i coglioni! Che noi facciamo casino! Adesso suca! Perfetto, grazie! Perfetto, grazie!